Fede è visto molto tranquillo, sempre il solito brontolone, però molto sereno, un ragazzo sano, che ha secondo me dei ampi margini di miglioramento, secondo me potrebbe diventare uno dei più forti in quel ruolo. Sono contento che sia rimasto e lo vedo molto tranquillo. Anche il tuo è rimango, nel senso che poi prima avevi detto sarebbe, hai usato un po' condizionali, ti puoi oggi togliere tra virgolette dal mercato oppure ancora no? Ma sinceramente dico la verità, non è una retorica, cioè io non penso a questo, non è una cosa che mi riguarda direttamente. Io, secondo me, non mi piace sprecare energie su cose che non posso controllare, no? Quindi io oggi l'allenamento alle 5:30 e penso solamente all'allenamento di oggi, domani ci sarà un altro allenamento, dopodomani un altro, poi c'è la partita. Questo è il mio modo di pensare ed è l'unico modo che conosco poi per tirare fuori il meglio da me stesso. Pensare ad altro mi distoglie l'attenzione, quindi non ci ho pensato. Ti chiedo un attimo di tornare indietro, quando facevi parte di un settore giovanile di altissimo livello e adesso da giocatore maturo ti chiedo quanto possono essere importanti e quanto valgono i giovani che ha in rosa il Verona, visto che poi chiaramente i giovani saranno il valore aggiunto, visto che poi la lista dei senior è chiusa, quindi come li hai valutati finora, quanto veramente possono dare? I giovani sono importanti perché danno entusiasmo, sono giocatori secondo me di valore, la differenza la farà la voglia, la capacità che avranno di stare sul pezzo, quindi di avere voglia di imparare, di migliorare, di curare i dettagli. Sbaglieranno come tutti i giovani sbagliano, la differenza è proprio questa, no? Nel capire lo sbaglio e saperlo rimediare e migliorare. Quindi le basi ci sono perché sono giovani secondo me molto, molto validi che ci daranno sicuramente una grande mano quest'anno. Delle 5-6 che hai un po' anticipato, chi ci metti in quel sicuramente c'è il Bari che sta facendo una buona squadra, poi io non è che leggo tantissimo, no? Però c'è il Trapani che comunque viene dalla finale dell'anno scorso, Cesena, sono tutte squadre che poi daranno battaglia, lo stesso Spezia, e più ogni anno in Serie B c'è sempre una sorpresa, quindi sarà un campionato complicato, lungo, e noi vogliamo farci trovare pronti. Ciao Leo, accennavi al gruppo, un gruppo diverso, quello di quest'anno. In che cosa è diverso, in che cosa è migliorato, mentre siamo le prime settimane di lavoro, rispetto a quello della scorsa stagione, che evidentemente poi i risultati sono sotto gli occhi di tutti, non ha reso per quello che doveva essere, e in che cosa siete mancati e in cosa invece ci siete adesso? L'anno scorso siamo mancati per quello che riguarda lo spogliatoio, proprio per una questione di gruppo, ma credo che l'anno scorso sia stato un anno veramente particolare che soprattutto nelle prime partite, quando non sono venuti i risultati, poi sono venute a mancare quelle certezze e poi sono venuti fuori tante problematiche, no? Molto probabilmente si era arrivati alla fine di un ciclo. Credo quest'anno sia diverso, che siamo ripartiti da zero con tanti giovani, c'è tanto entusiasmo, c'è voglia si respira un'aria diversa, in questo è stato bravo molto il mister perché non era facile ripartire subito con questo entusiasmo, di portare questo entusiasmo dopo comunque una stagione difficile. C'è uno spogliatoio sano, questa è la cosa più importante. Tu hai vissuto una retrocessione, ma sono passati 9 anni, però aprì una cavalcata che doveva attraversare nel deserto per nel 2007, avevi rivissuto quella ricostruzione che in realtà poi divenne una stagione difficilissima, quella in C1, ecco. Come hai vissuto tu personalmente queste due retrocessioni e come stai vivendo invece la ripartenza? Allora eri più giovane e tra l'altro, se ricordo bene, avevi anche manifestato un desiderio di cambiare aria, ecco,
Adesso la situazione è completamente diversa. Sì, quella del primo anno è stata diversa ovviamente perché ero giovanissimo ed ero arrivato in un momento di questa società che era difficile a dir poco, credo, quindi era molto più, diciamo, anche se il giorno di ritorno mi ricordo che era stato bellissimo, però si poteva ipotizzare che non era nada difficile. L'anno scorso è stato secondo me più duro, l'ho sofferto di più perché non eravamo noi comunque a livello qualitativo la squadra che doveva scendere, no? Poi il campo invece ha detto così in maniera molto chiara e netta, quindi l'anno scorso l'ho sofferta di più. Ho detto adesso c'è voglia di ripartire, di non pensare a quello che è stato l'anno scorso. Secondo me è un'opportunità che ha questo gruppo di poter rimediare a un'annata disastrosa, quindi il mio pensiero è rivolto in questa direzione, cioè ad oggi io come il resto dei miei compagni ho l'opportunità di scrivere una pagina di storia di questa città importante. Ti chiedo, ecco, la Serie B non la frequenti da giocatore da 6-7 anni, l'ultima volta è stato a Piacenza l'ultima tua stagione. Ecco, che Serie B ti attendi, più qualitativa, meno qualitativa, per quello che può essere l'analisi che fai in questo momento sulla base di quello che è il panorama che si può constatare adesso? È chiaro che in Serie B c'è meno qualità, però la qualità non basta, cioè, secondo me l'aspetto mentale è quello che conta di più, no? Proprio perché uno non ha vissuto campione di Serie B per tanto tempo, se uno non è pronto, non ci lavora su a cancellare quello che è stato il suo percorso, no? Professionale, quindi rimettersi in discussione può diventare un campionato difficilissimo per chiunque, quindi credo che sia importante ripartire da zero con grande umiltà, pensare che in questo momento siamo una squadra di Serie B perché è la realtà dei fatti, senza ovviamente lasciare che siamo comunque giocatori che hanno delle qualità importanti, però senza ovviamente la giusta mentalità si fa fatica con chiunque. A Verona hai anche segnato il tuo primo gol proprio in Serie B, fra l'altro da professionista, un notturno con il Genoa, è stato molto tempo, ti lanciò Massimo Ficcadenti, poi in quella stagione subentrò Giampiero Ventura che adesso è il tecnico della nazionale e con cui avevi un rapporto, lui ti lanciava molto, però c'era questo, eri ancora giovane quindi magari anche esuberante. Che effetto ti fa vedere un tecnico che di fatto ti ha dato molta fiducia, arrivare appunto a guidare la nazionale italiana, e poi ti chiedo anche se l'hai sentito di recente o se hai mai avuto dei rapporti. Sì, io con il mister ho avuto un bellissimo rapporto perché poi mi ha dato tanto in quei 6 mesi che lui è venuto qui, poi siamo sempre rimasti in contatto e non l'ho sentito recentemente, ma comunque ci siamo sentiti ogni tanto così perché il rapporto di stima è rimasto anche nel tempo.